Oltre alla rima vi sono altre figure di suono che conferiscono musicalità alla poesia. Due in particolare molto simili alla rima, l'assonanza e la consonanza. Per capire meglio di cosa stiamo parlando, esaminiamo brevemente la poesia Naufragi di Henry De Luca. Notiamo subito che si tratta di un componimento costituito da versi liberi. Ne approfittiamo per introdurre anche questo concetto che, come scopriremo, è strettamente legato all'argomento principale del nostro video. Cosa intendiamo per versi liberi? Molto semplicemente si tratta di versi che hanno due caratteristiche fondamentali. La prima, non rimano tra loro secondo gli schemi tradizionali o non rimano affatto. La seconda, non seguono nessuna legge metrica, il numero delle sillabe è molto vario. Nel nostro caso specifico, il poeta non soltanto ricorre al verso libero, ma conferisce al componimento un andamento simile alla prosa. Ciascun verso è una breve affermazione, la struttura è prevalentemente paratattica, non ci sono inversioni, la struttura è molto lineare. Ebbene, in mancanza di tutti quegli elementi come la rima, la sequenza degli accenti propria dei versi tradizionali e altri effetti speciali come l'inversione, come fa il poeta a conferire musicalità al componimento? Semplice, ricorre alle assonanze e alle consonanze. Soffermiamoci sui versi dal quarto al sesto. Affogano nel cavo delle onde. Un viaggio su 10 si impiglia sul fondo, il pacco dei semi si sparge nel solco. Notiamo che c'è un rapporto a fine verso tra onde e fondo, non è una rima, perché non abbiamo di fronte una perfetta coincidenza di suono, onde, fondo. Abbiamo bensì una consonanza, cioè una figura di suono simile alla rima che si ha quando due parole, dall'accento tonico in poi, hanno uguali le consonanti e non le vocali. Nella stessa sequenza di versi ricorre anche un'assonanza che riguarda le parole fondo e solco. Che cosa hanno in comune, infatti? Esse, a partire dall'accento tonico, hanno le stesse vocali, O e O, ma hanno le consonanti diverse. Quindi l'assonanza è una figura di suono che si ha quando due parole, dall'accento tonico in poi, hanno uguali le vocali e non le consonanti.